La storia siamo noi, nessuno si senta offeso, siamo noi questo prato di aghi sotto il cielo, la storia siamo noi, attenzione, nessuno si senta espluso, la storia siamo noi. Siamo noi queste onde nel mare, questo rumore che rompe il silenzio, questo silenzio così duro da masticare, e poi ti dicono, non vi può essere vera libertà senza giustizia sociale, come non vi può essere vera giustizia sociale senza libertà.